François Villon, ballata del concorso di Blois. Gioisco senza provare alcun piacere, sono potente senza potere e forza, accolto bene, cacciato da tutti. Niente mi è certo quanto l'incertezza, oscuro se non ciò che è più evidente. Non nutro dubbi che nella certezza considero la scienza caso e accidente. Io vinco tutto e mi ritrovo perdente, di buon mattino auguro buona sera. Ho paura di cadere se mi stendo, possiedo molti beni e non ho niente, attendo lasciti e non sono erede, accolto bene, cacciato da tutti. Non mi curo di niente ma mi affanno per far ricchezze, anche se non ci tengo, mi soddisfa di più chi mi offende, mentre mi inganna chi mi dice il vero ed è mio amico chi mi fa passare un cigno bianco per un corvo nero. Credo che mi aiuti chi mi danneggia, per me sono lo stesso, il falso e il vero. Ricordo tutto e non capisco niente, accolto bene, cacciato da tutti. Grazie.